Tu? Da posto tu? Tutto da posto? Bene. Il manubrio però troppo storto, è fuori asse. Raga, come un gioco. Mi sono sentito molto meglio questo giro. È andato forte questa volta? Sì. Hai tirato bene, dopo di lì quei tempi. No, non me lo dice a fine giornata. No, non mi sentivo proprio meglio, poi mi sento proprio pulito, comunque non faccio cazzate come devi Ti fare. pianti tanti in quella curva lì dove c'è il tornado a destra, a sinistra, a destra. Sì, quella prima dei tre panettoni. No, dove sei caduto, dove ti sei piantato. No, ci sono due tornati, aspetta. Oh, spegnimi la GoPro, Finito.